One lap to go, ed eccolo, Karkovic leading the race. Alex Karkovic is in the last lap of the race. Second place number 14, the Brazilian Victor Uchoa. Zach Nixon is running after him. The place number 4, we are waiting number 64, Kuznetsov. No, place number 4 for the Britain, Jordan Saunders. Number 9, Kuznetsov is place number 5, but pay attention to the creek, number 77, Livicianos. Nicola Brigliadone settimo, numero 66. Vediamo se in un disperato arrembante recupero Brigliadone ce la può fare. Stanno lottando Livicianos e Kuznetsov. Brigliadone li vede là davanti, potrebbe con un ultimo disperato tentativo trovare la qualificazione. Perché no? Perché no? Noi li auguriamo. Stiamo seguendo intanto la cavalcata trionfale Alex Karkovic, mentre Rachele Rauci continua a navigare in 10ª posizione. Karkovic al comando, lo vediamo ritornare dalla zona che si affaccia sul lago, la zona del tornante 8 e la sinistra 9. Ecco la bandiera scacchi pronta. La prima finale della giornata si conclude con la vittoria. The winner is Alex Karkovic from Poland. Second place the Brazilian Victor Uchoa, number 47. Ora